È impeccabile l'ars oratoria di Gianluca Nani, che parla di mercato annunciando che ci saranno movimenti senza fare nomi, ma nello specifico arriveranno un attaccante e un difensore, senza escludere anche l'arrivo di uno o due centrocampisti. Uno di questi potrebbe essere Piotrowski. A parte che noi speriamo di averlo in casa, perché oltre a Baio abbiamo anche Davis, che io personalmente considero un attaccante straordinario. Detto questo, senz'altro interverremo sul mercato. È un'operazione che noi in genere portiamo avanti da parecchio tempo. Noi non andiamo mai a offrire ai nostri giocatori, normalmente ce li richiedono. Il centrocampo è un ruolo che noi siamo abbastanza coperti, siamo a posto come numericamente. Tra l'altro abbiamo un paio di elementi, un elemento insomma, che potrebbero anche arrivare a breve. Parliamo di Piotrowski che sta arrivando? È uno dei nomi che non posso smentire, che diciamo è considerato come uno dei nostri obiettivi. Che siano provenienti dalla Serie A o meno, l'importante è che i giocatori siano forti, magari anche promettenti, come un giovane portiere che potrebbe arrivare a prescindere dalla squalifica e la situazione di Okoye, con l'identikit principale che è sempre quello di Nunziante del Benevento. E noi cerchiamo sempre giovani talenti, quindi insomma io è un po' che lo dico, c'è la possibilità che possa venire un giovane talento, ma non è legato alla squalifica di Okoye, così come se dovesse arrivare, oltre il giocatore che magari voi avete nominato e che a noi ci piace parlarne quando è ufficiale, anche altri giovani talenti. Infine una chiusura su Solé e Sanchez. Il primo resterà praticamente in maniera certa per il prossimo anno, sul secondo si cerca una soluzione che accontenti entrambi, ergo potenziale cessione o risoluzione del contratto. Noi, ripeto, cerchiamo sempre il giocatore forte, il talento. Poi, se è italiano, se conosce la Serie A, è meglio, insomma, se è più forte di tutti è meglio, insomma. Ma non è proprio così, non è solo Solé, perché noi abbiamo tanti giocatori, io per esempio ho tantissime richieste pure per Christensen, per Troven, per Attà, non vi dico le richieste che abbiamo, insomma, noi non siamo un club che vuole, che fortunatamente ha bisogno di vendere, ma Sanchez, noi non avremo mai un problema di Sanchez. Sanchez abbiamo un rapporto straordinario e c'è una situazione di estrema, come si può dire, cordialità, insomma, no? E quindi troveremo ora una soluzione che, ripeto, nel massimo del rapporto cordiale e del grande rispetto e amicizia che c'è tra il club e tra la città e Sanchez, insomma, sarà alla fine una soluzione che gratificherà tutte e due. Insomma.